Raga, ascoltatemi un secondo. Allora, raga, questo video qua praticamente non ci sarà l'audio del motovlog perché non ho il microfono, non ho ancora un microfono e forse mi sa che lo prendo un microfono per i motovlog. Quindi niente, raga, al video. Ciao raga, oggi sono qua, vado a fare un giro con tira anche un po' di vento. E raga, guardate cosa ho fatto il carter, cioè ho praticamente tolto la vernice, che questo era nero, e l'ho lasciato così. Poi vabbè, se continua a piacermi lo lascio così, se non mi piace lo cambio colore, metto quello bianco. Questo l'ho alzato, ho alzato anche la pedalina e nulla raga. Parto subito e nulla, ci si vede dopo.
Oh raga, mi sembrava di aver sentito un rumore. Raga, mi sembrava di aver sentito un rumore tipo, non lo so, non so cosa ho preso. Boh. Mi sono fermato un secondo per andare un po' più piano, ho sentito un rumore. Oh vabbè, non lo so.